Bella, ciao Morina. Bella, piccolina. Ciao, ma tu sei buona, piccolina. Bella, ciao. Bella, piccolina. Piccolina, vieni qua, piccolina. Opla, fatti vedere, Amorina. Bella, bella. Ma hai paura, Amorina? Hai mangiato? Hai mangiato, amore? Bella. Controlliamo le orecchiette? Ci prendiamo il vermifugo? Sì, sì, Amorina. Bella, piccola. Non c'è niente a che vedere, Contagna, tu, eh? Avevamo lasciato la gattina buona per strada e la monella ce l'eravamo presa, eh? Però tu non ti facevi prendere in nessun modo, Morina, eh? Ci facevi per letto. Bella, amore. Bella. Che c'è, piccolina? Bella. Bella. Oh, che amore, eh? Bella. Tu sei più buona, eh? Oh, bella. Ma siete identiche, Contagna. Proprio uguali, uguali, eh? Bella, piccolina. Che c'è, piccolina? Bella. Bella. Bella, amore, bella. Che c'è, piccolina? Bella. Che c'è, amore? Sei senza voce. Quanto hai pianto? Bella. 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 Piccolina. Bella. Eh? Sei bella, tu. Eh? Bella. Andiamo, amore? Eh? Mangiamo la pappina. Bella, piccolina. Bella. Bella, cucciolotta. Fai defusa, già, amore. Brava. Fai defusa, brava. Brava, amore. Bella. Non c'è niente a che vedere, Contagna, tu. Bella. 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 Ma quanto sei bella, tu. Tu. Tu sei buona. Mm. Tu sei buona, tu. Si. Si. Grazie.